Il numero 6 è Massimiliano, numero 1 è Leicester, numero 3 è Leicester, numero 6 è Dacido, numero 9 è Ducan, numero 11 è Guarnel, numero 12 è Alex, numero 17 è Kripp, numero 22 è Emanchia, numero 25 è Alien, numero 44 è Emanchia, numero 45 è Enzo, numero 6 è Emanchia, numero 6 è Emanchia, numero 8 è Emanchia, Hurleggio, numero 25 è Emanchia, E' un'altra volta, uniti fino alla fine, forza! Si vieni a te e l'ora, abriamo il cuore la strisce, portaci dove vuoi, verso le due conquiste, dove tu arriverà? Sarà la storia di tutti noi, solo il più corretto, fare di te e l'ora che sei! Più e storia più grande è l'odore, la propria traccia di Dio, quello che scazza davvero! Portaci dove vuoi, siamo una curva in testa, come lo faccio noi! E ancora non ci basta, ogni pagina non basta, sarà ancora la storia di tutti noi, solo il più corretto, fare di te e l'ora che sei! Più e storia più grande è l'odore, bianco che abbraccia il Dio, quello che scazza davvero! Solo per te e l'ora, la storia più grande è l'odore, bianco che abbraccia il Dio, quello che scazza davvero! Lluve che sempre sarà Lluve che canta il salireo Lluve che sempre sarà Lluve che sempre sarà Lluve che sempre sarà Lluve che chiハハ Lluve che sempre sarà Vole che noi abbiamo Vole moero Vole... Vole e? Vole che non ci hanno Vole... Gli.... Sì, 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 Sì! Sì, Sì, Sì! Sì!